la bellezza è un valore, no? Non so, tu hai la tua ragazza è bella? Sì, Mm. molto bella. Perché possiamo dirlo che è una ragazza friulana? È una ragazza friulana, sì, sì. Ecco, io maliziosamente lo metto in rilievo perché così abbiamo la bella notizia di una coppia felice interetnica, Mhm. no? Infatti, le E coppie miste che chiamano, no? le coppie miste è un argomento affascinante, no? Problematico? Direi che i soliti piccoli problemi da una coppia normale, perché non può essere tutto sì, normale come tutte le coppie del mondo, a volte si sta bene, poi a volte si litiga un po', però penso che è dentro la normalità, perché pensa che noia, talmente tutto fiori e sì, no, però sto bene, insomma, sì. Ecco, ma una coppia non mista e una coppia mista, che differenza c'è? Ci sono degli elementi che vogliamo classificare, se vogliamo fare così, che ne so, i botanici dei matrimoni. Quali sono le Beh, peculiarità? diciamo, vabbè, io penso che sono scoperte, sì, sono scoperte che uno fa, che uno comincia a fare quando si conosce, comunque c'è in mezzo, in questo caso, due culture diverse, che possono essere simili, però anche diametralmente diverse. Ehm, Uno si scopre così come scopre l'altra persona, scopre sì, l'amore, il corpo, la cultura, il cibo attraverso l'altro. Questo è una cosa positiva. Scoprire attraverso le altre persone che sono vicine nonostante siano state nate lontano in altri continenti. Certo, questa scoperta si è scontrata, che ne so, con qualche incompatibilità o almeno momentanea? Posso farti una domanda, che ne so, usi differenti che in una convivenza, che ne so, sotto un unico tetto possono... Mm, Dai, diccelo, dai. no, nel senso che possono essere alcune percezioni. Una cosa banale, ad esempio. Ecco, Nella mia cultura è molto importante quello che è la musica, ad esempio, oltre a tante cose, però diciamo la musica sempre da noi c'è, sottofondo la musica, sentire, ecco. E all'inizio, quando andavo a visitare sì, la mia ragazza, non sentivo mai musica. Dicevo, ma è strano perché ormai è abituato, per me è una cosa è scontata, ma sono queste piccole cose che fanno le diversità e le culture, però non c'è, uno può sempre mediare oppure fare l'altro capire com'è bello sentire musica sottofondo, ad esempio, è una piccola cosa, non è che uno deve fare, è un'idea, insomma, una percezione che ho avuto. Infatti, e adesso dopo, diciamo, lei è convinta, gli piace la musica, però sempre abbassa un po' e io alzo, però vabbè. ecco, io da occidentale puro sangue mi sento di contraddirti immediatamente con violenza, perché la musica in realtà, voglio dire, non è che proprio estranea alla nostra cultura, tantomeno quella italiana. Probabilmente ci sono sensibilità differenti, non lo so, adesso non conoscendo la tua ragazza, forse ci saranno anche delle sensibilità individuali, però ho capito cosa mi vuoi dire. Ecco, L'ho capito a tal punto che non vedo l'ora che tu mi inviti a certo. qualcuna delle feste che voi organizzate instancabilmente, mi pare di capire, perché quindi non c'è settimana in cui io non riceva, voglio dire, un invito da qualche Sì. tuo amico, conoscente, o comunque persona che orbita attorno anche Mm. al mondo dei latinos che tu Eh rappresenti, no? sì, infatti sì. Che cos'è, cos'è questa cultura? Parlacene, perché ormai vive dentro Udine. Sì, infatti è una cultura, diciamo, bene, la nostra cultura è anche, fa parte anche la musica, però faccio un passo indietro, Sì, sì, anche due. perché lui, Siamo diciamo, fermi. ha ragione, sì, è vero, ha ragione. Però dicevo io come fatto musicale era un esempio, non è... No, ma è un bel Ci sono esempio, ma un bel sì, esempio. poi ci sono grandissimi compositori che sono stati
italiani. A me piace molto anche alcuni compositori italiani, posso Possiamo... dire uno, tipo mi piace Battiato, non so, magari qualcuno mi piace, mi piace. Abbiamo avuto il piacere di ospitarlo un po' di tempo fa qua all'università. Sì, molto anche la sua ricerca, il suo mi piace, insomma, per quello sì, è questo. Allora, noi facciamo normalmente un punto di incontro, di ritrovo delle persone, amici che vogliono sentire un po' di musica, appunto, di mangiare qualcosa tipica, ballare, perché il ballo è anche un'espressione culturale molto forte. Che peraltro mi affascina perché ho avuto modo appunto di rimanere a lungo a rimirare dei balli festuosi da parte insomma, di tue connazionali, non ho parole, ecco. Sì, appunto, però vedi lì... Accetti questi miei rilievi o ti ingelosisci perché ti sto insediando là? No, io sono tu sei sposato, rilassato. Però, vabbè. Dai, fuori torniamo seri. Stavi parlando di una cultura presente a Udine che tu ci puoi descrivere da vicino, no? Sì, infatti, vivendola... perché sono nato in un'altra cultura, dunque la capisco. Ce lo ricordiamo un po' per chi non avesse visto la puntata precedente, da dove vieni di preciso la città? Sì, allora, io sono nato a Bogotà in Colombia. Abito in Italia, ormai sono 12 anni che abito qua. Sì. Ho fatto un piccolo spot. Sì, piccolo spot perché poi sai c'è tanta confusione. Generalmente ci rifugiamo dietro l'etichetta, è un sudamericano, no? Così ci rilassiamo, però Sud America è un mondo complesso, no? Sì, Sud America è un mondo complesso, diciamo, diciamo, a noi ci piace in realtà, sempre ci piace, non sì, sudamericani va bene, però non ci piace come latinoamericani, in realtà. Questo è un termine che è sempre stato utilizzato anche da molti intellettuali che hanno scritto... E che differenza c'è? Ce lo puoi dire in filo? Tra dirsi latinoamericani e dirsi sudamericani? C'è anche una differenza, diciamo, anche geografica, perché Sud America parte, inizia dalla Colombia, Venezuela, Bolivia, Perù, Argentina, ma allo stesso tempo ci rendiamo conto che noi in Centro America siamo culturalmente molto vicini, abbiamo la stessa lingua, il cibo è praticamente uguale, qualche differenza. Dunque tutto è Latino America, dal Messico alla Patagonia. Sì. Allora, per quello Latino America prende Cuba, anche il Caraibi, prende Repubblica Dominicana. Un bacino molto più ampio e questo, geograficamente e anche culturalmente. Che il legame più forte che c'è tra questi universi o micro universi, qual è? C'è un sentire comune? Sì, c'è un sentire comune come latinoamericani. Si è parlato molto di una unità diciamo come quello che ha fatto Europa, no? Adesso anche se abbiamo visto un po' di difficoltà che sta passando Europa, nel senso che alcuni paesi non hanno voluto dare il via definitivo, insomma, ecco. C'è questo sentimento di essere uniti perché siamo un solo, perché siamo tutti, veniamo dalla stessa cultura, ecco. Anche se lì entriamo in geopolitica, ci sono stati problemi, noi, vicino a noi abbiamo diciamo questo paese, grande paese, Stati Uniti, che comunque non è che ci ha aiutato un po' tanto, ci ha diviso un per po'. Pietà, non aprire questo capitolo. Sì, basta, ti faccio una domanda perché è talmente interessante questo argomento, cioè l'identità latina, che io non riesco a non chiederti per favore vieni una volta apposta. Sì, ti faccio una domanda conclusiva, ma ti è mai capitato, per caso, che ne so, il Costa Rica è in finale della Coppa Sud America e di partecipare emotivamente? Cioè, sì, Costa Rica piuttosto che il Bolivia, riesci a identificarti in una vittoria sportiva di un altro paese sudamericano? Certo, logicamente io faccio sempre il tifo nel mondiale di calcio, faccio il tifo per Brasile, per Colombia, poi Brasile, Argentina, però anche il Italia, Brasile.
Che e bello. anche Italia. Che Sì, bello. sì. Allora un giorno parleremo della finale Bene, Italia-Brasile. bene, benissimo. Ok.